M'avessero vista dieci anni fa al balo dell'ambasciata russa a Londra. Io quando mi chiamano corro, ma gli altri d'ora! Ho partito un timpano. Noi diventeremo grandi amiche, secondo me abbiamo oltre la stessa età, vero? No, te sei molto, molto più bella. Sennò oggi la voglio, lo sbiffino a funghi. Che nervoso! Però mi da un morso e mi sta a combattere. Di cosa avete bisogno, signora? Siete straniera, signora? Ma sarebbe bello poter dire quello che penso e trovare la forza di scappare via da qui. Fate la invio, vi amo. Ti immagini bello me lo diceste così a bruci pensieri? Oddio, non mi piace. Amore mio. Ah, ma perché già? Scusami, Guido. Sei perdonata, amore? Oh, ancora? Sei perdonata, amore? Ancora? Dobbiamo andare, amore. No. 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 No.